Siamo di nuovo qui su 420 Amp Radio al 420 Amp Fest nella giornata di chiusura. Abbiamo l'opportunità e il piacere di fare due chiacchiere. L'abbiamo intercettato prima che scappasse con Franci Cannoli, che è il re dell'hashish. Ha tenuto non solo re dell'hashish ma anche un maestro per quanto riguarda appunto la storia dell'hashish e anche l'aspetto culturale e non solo tecnico nei confronti appunto della cannabis e dell'hashish in particolare. Ha tenuto un workshop molto interessante venerdì e lo abbiamo fermato, intercettato per due chiacchiere prima che se ne andasse. Hi Franci, nice to meet you and thanks to have you here. Yeah, it's so nice of you having me here. It's so nice to be in Milan. Thank you. E cominciamo col chiedergli, impossibile non partire da qua, come nasce il suo interesse per l'hashish, un po' la sua storia e un po' la sua attitudine verso questo prodotto particolare su cui si è specializzato e ha dedicato tanto tempo. So let's start from your story, how you got into, how you became the so-called Hashishina king. First, what is an Hashishin? Because maybe not anyone knows it. Hashishin is a resin devotee, is a hash maker. It's a craft and it's given to the next generation in a family in producing country. Usa la parola craft, che è una parola che ancora non avevamo sentito, è un artigiano, quindi l'hashishin è un devoto della resina e anche un artigiano, diciamo così, di questo prodotto. Da dove viene la parola hashishin? Where does the term come from? From the word hashishia, eater of hashish. And you can track the word to the 8th, 9th century in Muslim writing, and it's actually the first time in history where there is a solid evidence of the resin of cannabis, not the cannabis plant, but the resin of cannabis. Before that, there is a lot of scripture about the cannabis plant, but nothing about the resin. Deriva dalla parola shishia, 8th, 9th century, you said, after Christ, of course. A little bit after the death of Muhammad. Okay. Ottavo, nono, le prime informazioni sono ottavo, nono secolo. Dice che molto prima, e ne abbiamo parlato in questi giorni, si hanno notizie dell'uso della cannabis, invece della resina si ha un po' dopo nelle scritture musulmane, appunto attorno all'ottavo, nono secolo. So how does your passion for hashish start? Is there an episode or something? It was a love at first sight, or what's the story behind your story? If we can try to summarize it, it's a bit hard, I guess. Gli chiediamo la storia. Since I was a very little boy, I always read a lot of adventures about Persia, about the 1001 Night, Burton, a French discoverer named Henri de Montfred, and there were always hashish in the story, but I was a little boy and I never really connected to it, but I always wanted to travel and be in this country. So when I was a bigger boy at 17 and I smoked for the first time hashish, it was like testing all those countries that I always wanted to visit. And in my life, when I was young, the only things I really wanted to do, and I would have given anything for it, was traveling. And so I traveled for 18 years, and because I like to smoke hashish, and it has been very good all my life, and it was actually more a medicine than a drug, I realized later on. I spent 18 years solid traveling in producing country and spending season after season making my own hash that I would smoke during the year on the beach in general. Ok, molto interessante sentire, veramente bello e affascinante, perché non c'è banalità. Fin da quando ero un bambino mi piaceva leggere, quindi qua già si capisce l'aspetto culturale, mi piaceva leggere storie di avventure e di viaggi in Persia, in paesi appunto medio orientali, e sentivo e leggevo di questo hashish, ma essendo un bambino non capivo, non avevo subito connesso. Poi quando sono stato più grande, intorno ai 17 anni, e l'ho provato, mi si è riacceso tutto, mi è ricollegato tutto, mi è sempre piaciuto viaggiare, e queste
queste due cose si sono unite, uno spirito diciamo avventuroso, di scoperta, e la passione per l'hashish e per la resina lo ha portato a viaggiare appunto fin da allora per tanti anni attraverso i paesi, adesso gli chiediamo bene quali, e a diciamo dedicare la mia vita quindi in particolare al viaggio, che è sempre quello che avrei voluto fare, e unire questo alla scoperta, all'approfondimento dell'hashish, della storia dell'hashish e della produzione dell'hashish. Gli chiediamo in quali paesi ha viaggiato. So you talk about traveling, which places have you seen, and which are the best, we more or less know, but which places you feel the bigger connection to? India, because it's the cannabis is supposed to be born in a drop of the elixir of life that fall from the sky when the God created it. It's 5,000 years old scripture. It's written down, and it's a religion there. So it took a bigger proportion where it was spiritual. There is spirituality there. And then in America, when I realized that the plant was medicinal, then it changed everything. Ok, praticamente l'India è il paese che lui con cui trova una maggiore connessione, perché si va indietro di tantissimi anni, di 5.000 anni, in cui la cannabis era considerata una sorta, spero di tradurre bene, una sorta di pianta di materia preziosa che veniva dal cielo e che aveva appunto un valore spirituale fortissimo. Quando poi sono andato negli Stati Uniti e ho scoperto che aveva anche un valore terapeutico, che gli si stava dando anche una connotazione, un'importanza farmaceutica e terapeutica, mi si è aperto un mondo, e comunque si è connesso anche, si è amplificato anche un po' quello che era il valore spirituale, diciamo. Gli chiediamo un po' dal punto di vista culturale come percepisce. Già sicuramente in quello che dice si capisce una componente di viaggio, di scoperta, di spiritualità, ma glielo chiediamo meglio. From everything you say, the cultural aspect of hashish, the inner thing of hashish as a way to travel, to discover things, to open your mind, it seems very clear. So what's your attitude toward hashish? Maybe you've together with different places, is there a kind of mind things that open hashish to people? But now it's beyond what the plant produces. Now it is the only plant that can save the planet. It's not a question of CBD. It's not a question of THC. There is 150 cannabinoids. But this is a plant that can produce all the energies that humanity need without having to cut forests or to use petroleum. You can make 25,000 products with cannabis. This is the main topic that we would talk about, because that's the only way to save the planet. So your generation, if you want a future, we better plant that plant very fast, because on top of it, it can clean all the stuff and horrors that we have put in the soil that nourish us. Okay. Non è una questione di CBD e di THC, la pianta è la pianta che può salvare il mondo, perché sia pulisce, come abbiamo ascoltato in tante conferenze, pulisce i terreni, ma è una pianta da cui si possono avere 25,000 you said products. Ho capito bene, 25.000 tipologie di prodotti, quindi qualcosa di incredibile. Quindi dice a noi che è la nostra generazione che dovrebbe pensare a piantare canapa, perché è una pianta importante, questo al di là dei principi attivi che sono tantissimi, oltre 100, oltre al CBD e al THC. Talking about hashish in particular, you're a hashish maker, the king of hashish, which are the best hashish you've tasted, your favorite maybe, and if you can say even why you prefer maybe hashish to marijuana, maybe to smoke, because of the taste. So let's say something more funny in a sense. Everything, all the psychoactive and medicinal powers that the plant produce are in the resin head.
So the whole true medicine is there is more compound in a plant and she's more than the resin she produces, but the main compound are inside those resin head. So that first ancestor that discovered that the whole potency, the whole power medicinal and psychoactive of the plant was into those little resin heads that it couldn't see. It's like I'm still amazed that they could have a relation with the plant kingdom and understand what the plant kingdom was giving them at such a level. And it's a medicine. It's much more than a drug. It's a powerful medicine where 1 billion years ago, when the first life was born in the water, our endocannabinoid system was into that first life. 700 million years later, you have that one plant on 400,000 plants that produce the only compound that can lock in a receptor of a mammal that will be born 300 million years later. We have a relation with that plant that is as long as the living life on the wall and the whole evolution of living life on planet Earth. The relation between us and that plant and the good that it can give us is beyond. Ok, se ho capito bene, perché non è facilissimo, abbiamo due aspetti. Intanto che è nella resina che si depositano diciamo, la maggior parte dei cannabinoidi, e quindi c'è probabilmente degli effetti e dei sapori più ricchi, e in più ci racconta, e questa è una cosa che io sinceramente non sapevo e che non era ancora uscita fuori, che i cannabinoidi contenuti nella canapa, soltanto dalla canapa oggi, erano già presenti quando nasceva la Terra milioni e milioni di anni fa nell'acqua, e la canapa oggi è l'unica, la cannabis l'unica pianta a contenerli, e quindi c'è una sorta di relazione immanente tra il presente, un passato e un'origine antichissima della Terra che va molto oltre il discorso della droga, sicuramente, come viene percepita, o della medicina, ma appunto è un rapporto che va oltre il tempo e lo spazio, e che connette questa pianta che è l'unica oggi ad avere questi principi, questi cannabinoidi che già erano presenti milioni e milioni di anni fa sulla Terra. The very last thing, and then we'll let you go. This is the very first time for you in Italy. Gli chiediamo l'ultima cosa. Questa è la prima volta che Franci Canoli, che è una figura assolutamente di riferimento in quest'area, e non solo, è la prima volta che viene in Italia e arriva alla fiera, quindi gli chiediamo come gli è sembrata la fiera e come vede questa rivoluzione che c'è in Italia. So this is the very first time for you in Italy for 20 Amp Fest. So why you decided finally to be here, and did you like the expo, and which kinds of moods you feel here? It's very beautiful to see it happen, and it's very interesting to see how much pressure there is against it at a higher level of the government. And while it's scary, it's to have so much pressure coming to you is because people are scared about what legalization is going to bring. But there is nothing that can stop legalization anymore. People have to learn what that plant can bring to be able to understand that there is so much more than just smoking cannabis. There is the fact that we need to do something about what we use as an energy and how we are polluting the planet, and this cannot last more than 10 years and the planet is going to collapse. So this generation, right now, we have that one power. People need to read a book written by somebody, his name is Jack Herer, H-E-R-E-R. He wrote a book, the name is The Emperor
wears no clothes. And it's a little book that doesn't look like much, but he explains everything the cannabis plant is bringing in a planet, and he's been asking for over 20 years. He would give $100,000 to anybody who can prove him wrong. This is one of the five books I've read in my life that changed my vision of what cannabis is and can bring on the planet. Allora, intanto venire qua è molto interessante vedere il tipo di pressione che c'è da parte del governo, del governo, insomma della politica circa la legalizzazione. Mi fermerei molto prima, però insomma prima della legalizzazione a scopo ricreativo i problemi ce li abbiamo ancora prima. Comunque è molto interessante vedere il tipo di pressione appunto che c'è da parte del governo e della politica, anche una sorta di paura delle persone verso questa legalizzazione. Ovviamente parliamo a scopo ricreativo. Questo perché le persone non sanno, non sono forse informate a sufficienza, ma bisogna andare oltre il discorso della droga, come diceva prima. Si tratta di una questione di energia e anche poi di una questione di sostenibilità ambientale, proprio per ritornare al discorso di prima. Ci parlava, adesso gli richiediamo il titolo di un libro molto importante, uno dei 5 libri che ha cambiato la sua esistenza, dove uno scrittore, non ho colto il nome ma adesso glielo richiediamo, raccontava, diceva la verità su questa pianta, ovviamente elogiandola, parlandone positivamente, e sfidava tra virgolette chiunque a cui avrebbe dato una grande somma di soldi a provare il contrario. Can you please repeat the name of the book? The Emperor Wears No Clothes. The Emperor wears no Wears no clothes. The Emperor wears no clothes. And Jack Herer is one of the few of the person. It's cold outside. Oggi è abbastanza freddo. He's one of the few persons that gave me the liberty to be what I am and to do what I am, what I do in the United States. One of the few revolutionary cannabis person who gave the liberty to everybody to have what we have today. We owe it to him and a few persons. Quindi un libro fondamentale che ha dato la possibilità a persone come lui, appassionate e interessate di cannabis, di avere appunto la libertà e dedicarsi a questa pianta e a questo aspetto. Thanks a lot, Frenchy. You've been super kind. I know you're leaving, so I'll let you leave. So very much to all of you for having me. Sappiate che abbiamo attraversato la fiera e tutti lo fermavano. Maestro, l'abbiamo proprio rapito. Thanks a lot. Pleasure. Mua. Thank you. Ci vediamo più tardi per un'altra